Ok, funziona. Allora, grazie mille all'Istituto per questo invito. Siamo molto onorati di essere qui. Grazie a Francesca che ci ha portato qui con il suo interesse e la sua amicizia. È con una certa, diciamo, paura che veniamo qui a parlare a Venezia di uno dei più famosi monumenti che probabilmente alcune persone, o forse molte persone qua dentro, conosceranno eh, meglio di noi da tanti altri punti di vista. E siccome il tempo è tiranno, procedo. Qui, scusate, ecco. Va bene, allora il leone della Piazzetta è un caso di palese invisibilità. È uno dei bronzi, o forse addirittura il più grande bronzo del mondo antico che è giunto sino a noi. Ripeto le misure, dal muso alla coda è lungo quasi 4 metri, pesa quasi 3 tonnellate. Tutti lo vedono in piazza, ma in realtà è invisibile perché sta a 16 metri d'altezza e soltanto gli specialisti che si sono occupati della sua iconografia hanno osservato a fondo i dettagli stilistici di questa incredibile opera. Allora, la storia che noi vi raccontiamo oggi è una storia di una fonderia. Fonderia vuol dire tecnica, vuol dire commercio del metallo, vuol dire trasformazioni. Molte delle statue del mondo antico non sono state prodotte come le vediamo oggi, ma sono il prodotto di lunghe trasformazioni nel tempo. È una storia probabilmente di viaggi e di un viaggio misterioso che forse non riusciremo mai a ricostruire nei dettagli di quanto è avvenuto, perché intorno al leone vi è un assordante silenzio da parte delle fonti scritte, di cui parleremo in seguito. Dobbiamo parlare anche di un simbolo che è sopravvissuto attraverso i secoli, attraverso delle profonde trasformazioni, anche aspre, di tipo politico. I simboli non sopravvivono perché mantengono il proprio significato, ma lo fanno perché questo significato lo mutano e si adattano anche con trasformazioni fisiche al passaggio da un ambiente culturale e politico a un altro. Qui ovviamente abbiamo la cattura del leone di San Marco da parte dei francesi, la sua consegna praticamente ai nuovi signori austriaci. C'è anche la storia della leontoclastia, che è una parola che noi non usiamo chiaramente nel nostro quotidiano, la distruzione di tutti i leoni. Ho seguito in internet un dibattito fra diciamo, guide turistiche che sostenevano che sarebbero stati i popolani di Venezia a distruggere i leoni, ma la realtà, come è stata dimostrata da un recente intervento, è completamente diversa. Fu il governo democratico transizionale, praticamente dopo la caduta della Repubblica, a decidere la distruzione dei leoni. Abbiamo anche il responsabile, Benetto Giraldon, nome chiaramente veneto, che è passato alla storia per aver distrutto circa 1000 leoni nell'ambito di Venezia per 1982 ducati d'argento. Quindi questa è la storia della distruzione del leone. Ed è anche una storia di ricostruzioni. Questo è l'arco di trionfo che uno scultore, Bartolomeo Ferrari, creò per Napoleone, per celebrare l'ingresso di Napoleone a Venezia. Pensate, un arco di trionfo di legno sul Canal Grande a questo nuovo imperatore che aveva dichiarato che sarebbe stato come Attila nei confronti di Venezia. Napoleone aveva un odio feroce per i veneziani e per la vecchia oligarchia repubblicana di Venezia. Bartolomeo Ferrari fu quello che avrebbe restaurato il leone dopo. Il leone poi venne portato nel 1797 a Parigi, venne rimontato su questa bruttissima fontana davanti all'Es Invalides a Parigi, sulla quale poi campeggiavano due diverse lapidi che insultavano i veneziani, i veneti in generale. E fu poi Francesco I, ex Francesco II, che nel 1815 riportò il leone a Venezia e lo affidò a Bartolomeo Ferrari. Bartolomeo Ferrari ebbe soltanto un anno per ricostruirlo. Il leone arrivò in 83 frammenti e sacchi di briciole e il Ferrari fu bravissimo a riportare il leone nello stato in cui lo vedete oggi. Nel frattempo il leone si trovò dentro un ambiente, diciamo, politico estremamente esacerbato e sarebbe molto bello riuscire a mettere tutti insieme i vari poemetti ingiuriosi che i democratici scrivevano contro il leone, insieme al famoso panegirico del Cicogna, che invece su pagine e pagine di un latino aulico ne celebrava la grandezza.
Questa è una cosa che ho visto da poco, addirittura il governo democratico scomodò Adamo, Eva e il Signore Dio sul dibattito sul leone e in un documento ufficiale del governo democratico abbiamo un saccente Adamo che chiama il leone mostruosa chimera, animale che non vi fu mai in natura, mostruosità che non è stata mai nella mente di Dio. Pensate a quante diverse affermazioni noi abbiamo. Bartolomeo Ferrari è lo scultore che fece le ali di questi angeli nella chiesa del Carmine di Padova e vedete che sono molto molto simili alle ali che poi nel 1815 lui costruì e mise sulla schiena del leone. A Roma ancora si dice Francia o Spagna perché se magna, cioè gli scultori ovviamente devono vivere con quello che passa, insomma, il governo e le prebende. Ora, il leone è abbastanza sconosciuto. Per vedere come è fatto dobbiamo cercare i pochi articoli che sono stati scritti su questa scultura. Una nota sugli occhi. Gli occhi sono fatti con una specie di calcedonio orientale. Siccome il leone tornò dalla Francia in 1000 pezzi, e probabilmente gli operai che lo smontarono dalla fontana lo lasciarono cadere apposta, probabilmente gli occhi furono persi in questa occasione. E non sappiamo se quelli che il leone ha oggi, questi occhi di agata, probabilmente è un agata, un calcedonio che viene o dall'Iran o dall'India, sono quelli originali che si salvarono oppure furono sostituiti. Uno dei più grandi studiosi del leone fu Giacomo Boni, uno stranissimo archeologo, molto bravo dal punto di vista stratigrafico, con delle strane idee. Era un amico personale di Benito Mussolini, Boni, e passò molti anni della sua carriera a cercare di convincere Mussolini a cancellare il cattolicesimo e a sostituirlo con la religione antica dell'antica Roma. Ma con queste sue strane idee Boni fu anche un tecnologo di grande valore e fu il primo archeologo stratigrafo che introdusse un rigore stratigrafico nell'archeologia classica e ci ha lasciato una monografia sul restauro che venne fatto alla fine dell'Ottocento proprio da questo archeologo. In seguito un altro lavoro importante, l'ultimo prima del nostro interesse per il leone di San Marco, è quello di Ward Perkins e vorrei solo farvi notare la parte scritta in blu di questa citazione da questo articolo. Fu pubblicato sulla rivista Antiquity, che è una delle più importanti riviste di archeologia al mondo. Per tutto il suo potere la testa è fortemente convenzionalizzata, è molto orientale in apparenza, ed è completamente rimossa, molto lontana dalla sviluppata tradizione classica della scultura greco-romana. Cioè, vi è una profonda estraneità dei tratti iconografici del leone, soprattutto della sua parte frontale, rispetto a tutto quello che normalmente troviamo nei manuali di archeologia greca e romana. E questa è, io direi, la leonessa di Venezia, Bianca Maria Scarfì, che è stata una nostra sovrintendente e che fece una monografia stupenda sul leone, uno dei libri più documentati, più seri, più corposi anche, capace di raccogliere tutte le analisi archeometriche che allora erano possibili in una monografia che ancora oggi è il riferimento fondamentale per studiare il leone di San Marco. Allora, Bianca Maria Scarfì doveva cercare di dare una spiegazione iconografica alle stranezze di questa statua. La conclusione è quella che ancora oggi si trova in larga misura in internet. Il leone sulla colonna che domina Piazza San Marco è un ibrido fra un leone ellenistico orientale creato da un artista greco-ionico fra il tardo IV secolo a.C. e il primo III secolo a.C. Voi capite che questa è già una spiegazione complicata, che però cercava di rendere ragione delle stranezze del leone. Il confronto che venne proposto sono queste monete della città di Tarso, in cui vedete il dio Sandon, che è un antico dio di tradizione neo-ittita, probabilmente un dio della tempesta, affine alla divinità della tempesta mesopotamiche, che si erge sopra un leone cornuto. Perché le corna? Perché, come vedremo, secondo proprio Bianca Maria Scarfì, il leone di Piazza San Marco, prima delle modifiche operate in un momento che forse non sappiamo ancora ben collocare cronologicamente, aveva corna e orecchie diverse da quelle che vediamo oggi. Bianca Maria Scarfì fu anche la prima, questo è un confronto che troviamo nel suo libro, ad augurarsi con profonda onestà che ricerche successive avrebbero portato a una migliore comprensione del leone. Fu la prima a proporre un confronto con l'arte cinese di periodo Tang, specificatamente con
questi guardiani di tombe, uno dei quali vedete riprodotto proprio nel suo libro. Ora, la nostra idea è, ve lo anticipo per chiarezza, che il Leone di San Marco sia stato nel suo passato, prima di profonde trasformazioni, una scultura di epoca Tang, quindi databile fra il VI e il IX secolo d.C., prodotta probabilmente in Cina sud-orientale. I confronti che possiamo portare, li vedremo adesso fra poco, comprendono l'evidenza, come vedete, sulla spalla anteriore del leone di resti di un piumaggio. Vedete le piume nella immagine principale, che partivano praticamente dalla spalla e probabilmente si concludevano con delle ali che non ci sono più perché sono state rimosse. E qui vedete delle creature ibride, sono delle chimere che in cinese si chiamano le chimere Bishi, creature mitiche che, come vedete, hanno proprio le ali sulla spalla e non sul dorso, come dopo avrà il leone in periodi successivi. Potrebbe anche essere molto antica questa iconografia e precedere addirittura il periodo Tang, quindi il periodo dal VI al IX secolo. Ora, se noi abbiamo ragione nel pensare che questa era una creatura ibrida cinese, abbiamo una grossa domanda storica. Come diavolo mai è stato possibile che un mostro ibrido posto a protezione di una tomba di un imperatore cinese sia diventato uno dei simboli più importanti della cristianità? E quindi, detto questo, dobbiamo cercare di tirare delle linee storiche che partono dalla conquista della Quarta Crociata di Costantinopoli da parte dei veneziani, immortalata in questo famoso dipinto, e l'intreccio che la vicenda di Costantinopoli ha con le vicende della famiglia Polo. Corro un po' perché ovviamente sarebbe molto complesso entrare nei dettagli. I veneziani rimangono a Costantinopoli fino al 1261, quando Michele VIII Paleologo ristabilisce l'impero bizantino, l'impero di Nicea, conquistando Costantinopoli e cacciando via, uccidendo, sterminando i veneziani e confiscando le loro opere. I Polo avevano già intuito la mala parata, per cui già agli inizi dal 1260 in poi se n'erano già andati, si erano ritirati prima verso la Crimea e poi avevano spostato l'agenzia verso Bukhara nell'attuale Uzbekistan. Gli anni cruciali di questa vicenda sono quelli che vanno dal 1260 più o meno al 1264. Sono gli anni in cui Venezia adotta ufficialmente il leone alato, ritirandosi da Costantinopoli, fortificando le proprie difese e militarizzando in un certo senso anche i propri fondeci nel Mediterraneo e mettendo leoni alati dappertutto. È un'operazione politica gestita dal centro, che porterà appunto a creare uno dei simboli più impressionanti e potenti della storia medievale, ma sulla base di un progetto politico di vasta portata. Allora, abbiamo detto che la famiglia Polo si era spostata verso ovest. Nel 1264 furono invitati i Polo, parlo della prima spedizione naturalmente, quella di Niccolò e Maffeo, a recarsi presso la corte di Kublai Khan. In quel periodo è quasi certo che la famiglia fosse implicata nella corrispondenza diplomatica fra i mongoli, il Vaticano e i veneziani. Il Papa era molto interessato ad avere l'alleanza dei mongoli per poter attaccare, diciamo, i regni arabi nel Medio Oriente. E proprio in quel periodo Kublai Khan aveva scritto al Papa chiedendo 100 chierici perché aveva un progetto di usare il cristianesimo come una nuova arma ideologica per consolidare il suo potere in Cina. Queste sono immagini che ovviamente si riferiscono al viaggio di Niccolò e Maffeo, ricevono il lasciapassare del Papa. E qui comincia la storia della seconda spedizione col giovane Marco che viene portato in Cina e per 20 anni praticamente succede tutto quello che voi succede, seguita poi la sua avventura dalla scrittura del Milione. Nel 1294 muore Kublai Khan, però a quel punto i Polo sono già tornati a Venezia. Di questa avventura a livello materiale noi abbiamo poco. Questa è una famosa giara che si data tipologicamente, archeologicamente, esattamente al periodo della permanenza dei Polo in Cina, che fa parte del tesoro di San Marco, prodotta, come vedete, in Cina sud-orientale. Qui c'è un buco nelle mie conoscenze, perché
non ho ancora visto la pubblicazione delle ceramiche, degli scavi del Teatro Malibran, la Casa dei Polo. Sarebbe molto interessante avere una pubblicazione definitiva di queste ceramiche che per il momento non hanno ancora avuto la luce. I Polo, oltre alla giara del tesoro, portarono qualcosa d'altro? Sarebbe una domanda da sviluppare. Questa è la strada che fecero i Polo al ritorno, era la strada del commercio delle ceramiche dalla Cina verso Venezia, come vedete quasi interamente per via di mare, perché in quel periodo i genovesi avevano un monopolio politico e militare su molte delle rotte di terra del periodo. Ora, il 14 maggio 1293 è la data dell'unico documento storico che parla del leone, è un documento della Repubblica che dice il leone è in cattivo stato, deve essere riparato, useremo per ripararlo i fondi delle tasse del vino e del commercio del legname. Basta. Il silenzio è assoluto sull'arrivo del leone e il suo montaggio, e non stiamo parlando di una giara o di una statuetta, stiamo parlando di una statua gigantesca. Com'è possibile che tutto questo sia rimasto sotto silenzio, che ci sia una cappa di silenzio tale? Ma io ritengo che i veneziani abbiano fatto un'operazione di intelligence da questo punto di vista, perché non era facile spiegare al Papa, per esempio, come mai un leone che era stato messo a guardia di una tomba buddista o taoista fosse stato trasformato in un prestigiosissimo simbolo cristiano. Ma tutto questo è da approfondire. Allora, ci sono tre forse ipotesi principali sull'arrivo del leone. Non sappiamo nulla, questo viaggio rimarrà probabilmente misterioso. La prima è che il leone sia stato trafugato addirittura insieme alle spoglie dell'Apostolo, quando avvenne il famoso trasporto delle ossa di San Marco nel IX secolo da Alessandria d'Egitto a Venezia. Altra possibilità che venga direttamente dal sacco di Costantinopoli del 1204, come facciamo a escludere questa possibilità? La mia idea, quella che mi sembra più probabile, a cui ho già fatto qualche cenno, è che il leone sia stato incontrato a pezzi in una fonderia imperiale nei 4 anni in cui i Polo, nella prima spedizione, si trovavano appunto alla corte di Kubilai, e che abbiano detto: "Toh, guarda, ma questo è un leone". In quel periodo ricordatevi che Venezia stava mettendo leoni dappertutto. Questo è quasi pronto, perché non lo prendiamo, lo sistemiamo un po' e lo mandiamo come un simbolo importantissimo a Venezia. Sono tre ipotesi che sussistono, ognuna ha la sua plausibilità, io propendo per la terza naturalmente. Ora guardate, questo è tratto dal libro di Bianca Maria Scarfì. I colori diversi sono diverse fasi di colata. Questa statua è un po' come Frankenstein, per quello che c'è Frankenstein lì, perché è fatta con pezzi diversi. Le parti più antiche sono la testa, il petto e la famosa criniera. Antiche non solo dal punto di vista della colata, ma anche della composizione, come è stato dimostrato dagli studi accurati del volume di Bianca Maria Scarfì. Quello che vi diciamo oggi viene da quei 3 campioni in basso alla vostra sinistra, che erano stati tolti durante il restauro del 1992, credo, da Maurizio Marabelli, che è stato uno dei grandi metallurghi italiani, e poi dimenticati in un certo senso in un cassetto all'Istituto Centrale del Restauro, dove io lavoravo. Li ho ottenuti per motivi di studio, e da questi campioni vengono fuori le riflessioni che vi farà il mio collega Gilberto Artioli, che deve essere considerato la vera star di questa scoperta, perché qui io vi faccio solo dei confronti iconografici. Come facciamo a dire che il leone è una statua buddista o taoista di quel periodo? Beh, queste sono sculture di epoca Tang, sono in legno e in terracotta, perché come vedremo gli originali in bronzo sono stati tutti distrutti e rifusi, e hanno un nome preciso, Zhen Mu Shou, che vuol dire il guardiano di tombe. Ora è difficile fare i confronti fra materiali di diverse dimensioni, cioè materiali diversi come ceramica, legno e bronzo, e la nostra grande statua. Perché? Perché in almeno 3 successive ondate gli imperatori cinesi dall'8° al XII secolo praticamente hanno sistematicamente sequestrato tutte le statue di bronzo nei templi buddisti e taoisti per battere moneta. Quindi sappiamo dalle fonti storiche che ci sono state 3 ondate di iconoclastia e distruzione delle statue. Per cui confrontare una statua di bronzo con una statua di terracotta di legno non risulta molto facile, ma io credo che i confronti siano abbastanza parlanti, come si vede in questa immagine.
Potete notare la fronte corrugata, il naso largo e un po' a palla, la bocca spalancata con 4 canini solo, le ciocche di pelo che si dipartono dal mento della figura. Però ricordatevi che stiamo confrontando una statua di 4 metri con una grande così, insomma, in terracotta. Ma diciamo che secondo noi i confronti sono abbastanza convincenti, quindi dobbiamo immaginare un leone che all'inizio era piuttosto simile all'immagine che vedete alla vostra sinistra, che è un Gemu Show del museo di Cleveland. Ma dove sono finite le corna e le orecchie, se il nostro mostro ibrido era così in origine? È stato segato perché le corna e le orecchie sono state segate via. Questo l'aveva detto, l'aveva dimostrato Bianca Maria Scarfi. Allora a destra vedete il leone con e senza il parrucchino, è un rialzo della testa che fece Bartolomeo Ferrari. Sotto il parrucchino si vedono le superfici che vedete alla vostra sinistra e quella è una superficie negativa di taglio delle corna. Questo l'aveva detto Bianca Maria Scarfi indipendentemente dall'ipotesi cinese. Ma nessuno aveva finora fatto caso alle orecchie. Guardate la forma che hanno le orecchie viste dall'alto ed è molto probabile, a mio avviso, che siano state tagliate, segate. Perché? Perché in origine, torno un attimo indietro, scusate, vedete che orecchie che avevano questi mostri, delle alte orecchie da pipistrello. Quindi c'è questa possibilità, sì, a me piacerebbe moltissimo andare su a controllarlo, però 16 metri d'altezza non lo possiamo fare, non adesso. Quindi possiamo immaginare che il nostro leone in origine fosse così. Ora, guardate, vi mostro le 3 più antiche immagini del leone di San Marco note a livello scultoreo. Questo è il leone di Sant'Aponal. Vedete la faccia che ha il leone? Non è per niente leonina. La persona che ha fatto questo ritratto ha visto il leone prima che fosse messo sulla colonna. E questo probabilmente è vero anche degli altri 2 leoni molto arcaici che noi troviamo. Quello di San Marcuola, adesso si vede la copia perché tutte sono al Museo Corriere, e vedete che di leonino hanno poco questi mostri. In più c'è soltanto la parte davanti, che è quello che si aspetterebbe qualcuno se lo scultore avesse visto il leone nella posizione dello Gemu Show, cioè seduto, e non rampante, come vedremo dopo, oppure andante, che è la terza e finale trasformazione del leone. E questo è il terzo. Questo leone si muove, sta per diventare rampante. Abbiamo un'evoluzione iconografica graduale di questa immagine. Quando poi arriveremo alle immagini del XIV secolo, tutto questo scompare, il leone invisibile sopra la colonna, e si adatta all'immagine classica dei leoni e dell'iconografia dell'araldica del XIV secolo. Allora, la mia domanda alla fine è questa. Il famoso leone in moeca da cosa viene? Io ve lo metto come dubbio, come provocazione. Potrebbe venire da un'originale ispirazione di una statua cinese con questi mostri completamente circondati da raggi o punte. Ma non lo so. Dovrei sapere molto di più sulla storia e l'evoluzione iconografica del leone per dirvi qualcosa di più sicuro. A questo punto lascio la parola allo scienziato vero che vi spiegherà perché le recenti indagini archeometriche danno un forte valore forse ad alcune delle ipotesi che abbiamo fatto fino ad ora. Grazie mille. Devi rimanere in zona però, perché io credo che avrai molte domande. Grazie Massimo, grazie del contesto. Questo è l'inizio della storia, perché Massimo e alcuni altri sinologi hanno fatto tutta la parte iconografica, poi vengono da me con questi 3 frammentini di metallo dicendo si può provare qualcosa, si può fare qualcosa per la provenienza del metallo. Allora, con tutti i limiti del caso, il modo migliore per collegare la provenienza del metallo nelle miniere con il manufatto finito sono gli isotopi del piombo. Non entro nel dettaglio dell'ipotesi del common lead che si usa di solito per i bronzi e gli oggetti di rame. Gli isotopi erano già stati analizzati anche da Bianca Maria Scarfi e dal gruppo, sono stati misurati da Trincherini al Gran Sasso, cioè sono dati veramente già molto buoni per l'epoca, ma non erano stati interpretati, cioè erano stati raccolti come
succede in moltissime pubblicazioni per l'isotopo del piombo, da 40 anni a questa parte, ci sono dati misurati ma non interpretati perché non c'è il database. Allora, la prima cosa che ho fatto è prendere praticamente tutti i dati mondiali degli isotopi del piombo, vedere dove cadono, e cadono in un'area che corrisponde fondamentalmente alla orogenesi alpino-himalayana, e quindi cioè che vanno dall'Iberia però fino al sud-est asiatico. Quindi lo spazio è abbastanza interessante, escludono alcune regioni ma non queste. Allora da Venezia mi sono poi allontanato nei vari database, prima confinati sul Mediterraneo. Questi sono i dati nostri e quelli pubblicati dalla Scarfi. Coincidono, sono molto localizzati, come vedete questo è un ingrandimento infinito rispetto al diagramma precedente, sono molto vicini fra di loro. Se prendiamo tutti i depositi dell'Europa centrale, dei Balcani fino all'Anatolia, c'è poca sovrapposizione, cioè i trend coincidono un po' con la Bulgaria, il massiccio centrale francese, qualcosa delle vallee svizzero, ma non coincidono perfettamente. Questa è solo una proiezione bidimensionale dei dati tridimensionali, ovviamente. E poi mi sono allontanato un po', mettendo dentro un po' tutta la parte della Bulgaria, dell'Anatolia, dell'Iran, l'Oman e gli altri. Anche lì c'è una piccola parziale sovrapposizione con la Bulgaria, ma nessun'altra con nessuno dei depositi né caucasici né fino all'Iran, almeno dei dati conosciuti. Fortunatamente è stato pubblicato recentemente da Benjamin Samedini e Su un bel database dei dati cinesi con cui mi sono confrontato, e c'è una sovrapposizione quasi perfetta con diverse miniere della bassa valle dello Yangtze. Si possono anche riconoscere alcune miniere in particolari. Questi sono i dati dell'alta valle e della bassa valle dello Yangtze, e si vede benissimo che le miniere principali sono 3 fondamentalmente. Questi sono i dati, adesso non vi racconto l'analisi statistica di dettaglio che è stata effettuata, ma ci sono 3 miniere principali localizzate appunto nell'Anhui e Zhejiang, che in realtà sono ancora adesso delle miniere fantastiche, dei ricchissimi depositi di rame, ma coincidono perfettamente anche con la zona centrale dell'impero Tang nell'epoca supposta da Massimo e dagli altri. Quindi coincidono molto bene diciamo esatti isotopici con l'ipotesi effettuata. Allora, i dati isotopici sono particolari, cioè uno può escludere i dati che non sono consoni e coerenti. Non posso, perché ovviamente dipende dall'età del deposito, ci sono depositi in aree diverse che hanno la stessa età, e quindi si gioca a livello statistico dei dati che sono presenti nel database e delle ipotesi plausibili. Quindi le 2 ipotesi plausibili fondamentalmente migliori sono la Bulgaria e la Cina. Diciamo che la Bulgaria esula abbastanza da tutta la storiografia e dall'iconografia descritta. Queste 3 miniere fittano molto bene dal punto di vista statistico e iconografico. Questo è l'articolo che abbiamo pubblicato. C'è una cosa interessante, le prime critiche che i cinesi ci hanno fatto dicono ma non può essere, perché molti dei bronzi Shang e i bronzi cinesi sono radiogenici. In realtà questo è un articolo abbastanza interessante che è stato pubblicato recentemente, di tombe di epoca Shang, quindi molto precedente all'epoca Tang. Ci sono tutta una serie di oggetti metallici. All'interno di queste tombe la maggior parte degli oggetti metallici sono effettivamente molto radiogenici, quelli in alto a destra che appartengono all'epoca Shang, ma c'è un dato che è l'AI3 che coincide perfettamente con i nostri e che è nella tomba Shang, cioè dimostra la coesistenza di questo metallo che noi crediamo venire dalla valle dello Yangtze. E questo, se è corretto e verrà confermato, dimostra che queste miniere usate in epoca Tang erano già in realtà usate molto precedentemente, fino dall'epoca Shang.
L'altra cosa che mi preme, siccome ho presentato queste cose in Cina un paio di volte, noi abbiamo sempre l'idea del Ancient Silk Road terrestre, che è quella fondamentalmente che ha descritto anche Massimo. In realtà con questi volumi a cui abbiamo contribuito recentemente, cioè la Nottingham University in Ningbo, che sta lavorando moltissimo in questa direzione, e mettendo insieme tutti i dati veri, non storiografici, dei metalli, delle ceramiche e dei vetri che sono stati prodotti in Oriente e poi spostati in Occidente e viceversa, si vede che la maggior parte dei traffici erano lungo la via della seta marittima. E questa è la mappa più completa finora fatta, è uscita pochi mesi fa, in questo volume che vi ho fatto vedere, che mette insieme i dati archeometrici di tutte le vie di traffico note dal punto di vista dei materiali. E quindi ci sono anche buone probabilità che il leone o i pezzi del leone che sono arrivati ad Antioco, ad Alessandria o a Costantinopoli e l'ultima fase del viaggio abbiano viaggiato per vie abbastanza multiple, sconosciute. E vi ringrazio per l'attenzione.